Signore biglietta, biglietta. Bimbo, ti levi su piedi, te. E noi si viene tutti di famiglia. C'era il mio nonno che faceva il cocchiere. Mio padre la guidava la pariglia. E a me mi tocca far filibustier, re. Ora vero Dio, intendiamoci bene. Mia filibustiere, filibustiere, come dire pirata o corsaro di quelli che vanno a saltare la gente. No, semmai è la gente che viene a saltare a me. E ce ne vuole steccolo della pazienza qua, con certi filibustieri di passeggeri. Poi non sono nemmeno buono a nulla, sono troppo barcellone. E quelli se ne approfittano, me ne fanno di tutti i olori. Senti, ma picciano vadini farsi e vogliono naturalmente i resti buoni. Poi c'è quasi sempre il solito distrattone che fa finta di guardare l'orizzonte per fregatti. E io, signore, il biglietto? Guardi me invece di guardare mare, lo porta a mia via, guardi me. Sì, bella bimba, non faccia il furbo e prenda il biglietto. Ma io sono abbonato, faccia vedere la tessera. E allora quasi offeso e sbuffando, e ne fai poi dei discorsi, vieni, mi dai il biglietto, fammi il piacere. Sì, e quando sei morto ti vengo a vedere. Figurati, io poi sono anche miope, e andrà bene, ma ha appiccicato una schedina farsa. Allora la pazienza, nemmeno i frati. Quando poi mi mettono sulla linea 8, c'è da sentirsi di avere. Io la chiamerei la via dei sette dolori, vero? Senti, è un tragitto che dalla stazione arriva al Camposanto. Che piacevole girata. Senti, parti dalla stazione, scene commoventi con quelli che partano. Abbracci, baci. E allora io saluto tutti, anche se non li conosco. Non sei anche a partire, ti ritrovi subito all'ospedale. Semaforo. E se vuoi la precedenza, devi avere almeno una gamba rotta. Ma poi ti rimetti subito la bocca, sì, perché in via nazionale c'è la serma. Ti fa rivenire a mente tutte le gioie della guerra. Dopo venuto sei in piazza Magenta, monumento ad Uti. Un ti sei anche a riprendere, in piazza Grande c'è la vestura. Un anche a rifiatà, via Borra, Monte di Pietà. Ecco, lì quasi sempre trovi dall'ETA. Guai eri una vecchietta, mi fece dovente a matto. Non vuole montare per forza con una materassa a due piazze. Io nonna, nonna, ma dove va con quello sgombero? Ma il filobus nei miei argomellini. Dice che vado lì per una materassina. È pulita, sa. E poi oggi pago il biglietto. E biglietto? Ma lei si deve comprare un filobus per conto suo, insomma, vuole montare di prepotenza. Ti schiocco subito la materassa sul groppone di una signora, vero? Poi incominciò anche a brontolare. Ma fai la burletta, non sono punto uomo di questi trapiccoli di filobusti. E di Ovantabava, è tuo filobuste? O Ganimede, ringrazia Dio, sa, che la mia figliola non poteva, se no ci avrei portato ancora guarda roba, sì, antepatio. O danni un po' di soldi di resto? Ma te al solito devi essere sempre buono, educato e tacere. Ma poi ti riprendi subito lo spirito perché ti ritrovi a ridosso e il tribunale Domeriani. Aspetta, lì dietro c'è anche Macelli. L'altro giorno qua mi montò uno runcanaccio vecchio tutto bavoso per un panchetto. Io guardi che non mi fece nemmeno finì. Dice, poveraccio, fallo montare, povera bestia, lo porta Macelli. Ma perché? È arrabbiato te. Se no, arrabbiato no, ma vedo non c'ha nemmeno piacere lui lì. Poi, scena finale, San Marco. Ecco, lì ci si sciorgano tutti i trasporti e tutti quelli che seguono il morto mi invalano la vettura. Allora certe scene commoventi da fatti morire. Quello si sviene, quell'altra piange, ti fanno le ollette, fattorino, butti qualcosa anche lei. Io non posso resistere. Mi muovo anch'io e incomincio a piangere con gli occhi tutti pieni di lacrime sotto gli occhiali che poi hanno soprattacchi, non ci vedo più. Incomincio a dare resti doppi, mi ascarcupone dei biglietti. Mentre vado per raccattarlo, una frenata a secco mi manda a baciare controllo sulla fronte e lui 300 lire di multa. Bene, che soddisfazione. Ma poi, per conforto, sei arrivato al Camposanto. E meno male, c'è sempre la scena comica finale. Ieri uno che ritornava dal funerale fece all'amici, ragazzi, andiamo subito al bar a bere qualcosa, ne posso più. Voi sapevete il vermut è finato. No, vai, oggi si pigliano ginocchioni. E beh, vuol dire io il ponce lo prendo nero, vai. Beh, è morta la mia socera. E meno male, vero, che dopo tanta tragedia ogni tanto un po' di farsa mi tocca anche a me. Specie quando mi mettono sul Montenero qua, con tutte quelle branche di ribottai che ti ritornano dalle scene mezzi intorciati. Allora certe scene da morire. Allora nella vettura pare il parco dei divertimenti, gare di stornelli con relativo accompagnamento di chitarre e mandolini, eccetera, vero? Tutte le canzonette le sanno. Allora a me mi pare di essere diventato Mario Riva al musichiere. Poi con la fune, con quella fune fanno sarta e risarta, lungiroccolo, l'artalena, girotondo. Ora poi c'è anche l'ula hoppe. C'è una vecchietta che rideva di compassione. Ma mi facciano il piacere e hanno portato la novità. E no, sa vecchia, a miei tempi non c'era il culo a oppe, ce l'aveva anch'io il cerchio, ma con le brocche piene d'acqua per inchinare 5 piani.
e intanto le donne chiacchierano a cottimo, i figlioli si picchiano, allora certi nocchini si sfanno. Ce n'era uno che faceva certi strilli, mi rimbecilliva il cervello. Dì a sua madre, sposa, oh sposa, ma lo fa poi in età, si capisce più nulla, de. Dico, cosa vuole, de? Dice, poverina, per l'amor di Dio, vuole mandare filo buzzo, giovane, ne facciamo poi non mandare, se non siete più sapello di mamma, di all'autista, fai festa, vai, ora lo manda lui, ora vero, e ce ne vuole steccolo della pazienza. Ah, poi c'era due popolane che non si trovavano d'accordo circa il menù e il relativo conto della trattoria. Dice, una, ma non ci si ritorna mai più per piacere, ma fa la burletta, senti, ve la minestra sulle gondole, pareva sulle barchette, dice un'altra, e quelle c'è? Il melo sempre a gola, sapevano di naffica da morì, ma davvero, lo sentite? Ah, ma lo sentite io, non dubitate. Ma la burletta, ti devi immaginare che ho fatto uno stranuto, mi sono messo a moto, dice la vecchia, allora fraccare in moto, chi potevi imbarcare a te, ti schiamava vai del filobusse, allora un teatrino. A me invece del fatto lì mi fa di fare la maschera arcine qua. E meno male che via via con tutti i webriai, vero, che ci vedono doppio il biglietto, qualcuno me lo paga anche due volte. Ma senti, Vetta, l'altro giorno in Piazza Grande mi monta una oppietta di vecchietti, lui secco pareva una persiana, era trasparente, briao come un tegolo. Mi fa, scusi, Erzì? Io no, è la lodoletta. Allora fra un po' mi asca tra le braccia dalle risate. Che sagoma, vieni, dammi due biglietti per l'ardenza di terra. Io, ma guardi, questo va di mare, sa, non vuol dire, me li dai per la gorgona. Ah, certe risate, si moriva tutti, te. C'era una povera signorina che fra l'altro non c'aveva mia orpa lei, vero? Ma era una racchia, brutta, pareva un canapè, che rideva da morire. Lui se ne accorge, non te la curia, la guarda. E hai anche il coraggio di ridere, oh brutta, ma ti sei vista bene nello specchio. Guarda la racchia, lei diventa rossa, pareva un come, anni fa. Ma anche lei, sa, mi sembra un po' alticcio, ubriaco. E lui, ma a me mi passa, per tesoro. E intanto ti rivocava certi tonfi nelle doghe a un signore che era davanti a lui. Me li vuoi dare questi biglietti? De? Quello tutto arrabbiato si riporta. Ma insomma, la vuole smettere? Ma che mi ha preso per il fattorino? Come se quelle noccolate fossero riservate a me, vero? Ma non lo vede che sono un ufficiale di marina? Maledetto la miseria, de! Corinna! Corinna! E si è fatto di nicchia lo sbaglio! E qui invece di prendere il filo busto si è preso una torpediniera, de. Vieni, buttati su, buttati di sotto prima che prenda al largo. E per far più presto ti si schiocca dal finestrino e va a finire sul marciapiedi. Poi ti comincia a urlare. Corinna, Corinna, vada via, ti si butta, c'è le secche! A me mi piace le vetture vuote, così non c'è paura di sbagliare. Ormai il mio destino è sulle rote. Tanto bello farsi stracciare. Quando ero piccolina nelle fasce, mia madre mi chiamava Belle Osce. Ero discreta e sana come un pesce. Ora c'ho le sporgenze tutte mosce. Eccola la cinciaia, donne! Ma sì, ha voglia d'urlà. Non ce n'è più cenci. Con questa fame si devono essere mangiati anche quelli. E del resto io c'avevo una volta un gorfe tutto pieno di frittelle. Come lo mangiai per San Giuseppe? Poi ci bevvi sopra 7-8 fonci senza resto. Come mi sentivo bene. Mi pareva d'essere in ansia. Sì, perché quando hai bevuto parecchio ti par d'essere un'altra. Allora vuol dire che siamo due. O a quell'altro ne vuoi da nulla, no? Bisogna essere giusti nel mondo. Io d'altronde non ci sono per le ingiustizie e piuttosto muoio orgobbo e corgozzo. Oh, ma c'è da credere più a nulla in questo mondo, eh? Non c'è più nulla di vero in questo mondaccio. Come nomi delle strade? Ma ce ne fossi uno e risponda alla verità? Senti, io sto di là a San Via dell'Oriolino. Per sapere che ore sono bisogna aspetti che il sole mi batta sul letto. Se no succede, perdo la bussola. Faccio desinare al posto della cena. La cena la mattina e il caffè e latte a mezzanotte. Poi vin via della lepre, via del fagiano. A sentirci parrebbe d'essere una tenuta di accia, eh? Ma tu ci trovassi mai nemmeno una becca ciaccia? In via Tranquilli fanno atelletia, in via dei Fanciulli tutti i vecchi a rischio della pensione, in via della Pace via via fanno le urtellate. Lì, in piazza dei Mille non c'è mai nessuno. Via del Toro, tutte le mogli per bene, via del Pallone,
Ma ora tutte le strade di Livorno sono diventate via del pallone, di certe partite, partenze allo stadio. La verità, morì fanciulla, andai nel gigante e ci trovava Gonghi. Sul Ponte Nuovo una guardia mi disse, si scansi perché periola. In via Fagioli, un odorino di acciucco da leccarsi gli orecchi. Poi vado in casa, per consolazione ci trovo il mio figliolo che si è fissato di antare. Come canta Benino? Sì, quando anta pare Leti e quando Leti pare il Campi. Però quando era piccino andava bene davvero, eh? C'aveva una vocina bianca. Sì, per forza, mi davo il bianchetto delle scarpe cucchiaiate. E la mattina venivano quelli dei baracconi a ritirare i setti per tirassegno. L'aveva bianca la voce, eh? Ora no. Ora è diventata rossa dal gran vino e beve. Ora fa parte della corale Ostanza e Pazienza. Soltanto la Ostanza ce l'ha lui a chiedermi i padrini e la Pazienza mi ci vuole a me a sopportarlo. Del resto poi somiglia tutto me, eh? Specialmente nel groppone, poveraccio, sì. Un colpo di vento l'ha fatto prendere una brutta piega. Sì, è un po' gobbo. Però è ragazzo intelligente, eh? Studioso. Capirai una volta se l'ha messo nella testa di diventare avvocato, ma malgrado tutta la sua buona volontà, non ci riuscì, no, perché non poteva studiare diritto. Che bel tipo. Una volta mi viene a casa e mi fa, tutto infuriato, mamma, finalmente ho trovato da lavorare. Ma dove vai, dissi? O viene anche te, mamma, si va lì nel Sahara. Con due gobbi magari in cammello ce lo fanno, che ruzzaione. Un giorno non si mise nella testa di prendere parte al Giro d'Italia, ma sul serio, sa? Lì, era già tutto equipaggiato, maglia, strisce, mutandine, scarpette, tubolari a ciaolla, com'era Rino? Pareva un pappagallo ammaestrato. Poi mi baciò sulla fronte e poi mi disse, questa volta la maglia rosa è mia, vai. Io, ma perché? Cede, tanto ci vado gobbo in bicicletta, che risate. Meno male c'ho lui, che ogni tanto mi fa stare un po' allegra. Sa, lui è giovane, su 18. Io ormai invece no, sono vecchia. Ho 45 sonati, ma sonati bene. Però tutti mi diano e li porto bene. Sì, ma francamente era meglio se li portavo male. Così almeno qualcuno le perdevo per la strada. Ah, io sono fatta così, mi piace l'allegria. Di una volta mi alzavici certe risate, come mi divertivo il giorno. Facevo il giro la retta dei cenci. Sonai alla villa, s'apre il cancello, te la curia. Un cane mastino mi saltò addosso, mi fece necce donna. Graffin del viso, il vestito tutto strappato. E la signora dalla finestra tutta tranquilla mi fece. Ma non ci faccia caso, sa? Fa le feste. Sangue della miseriaccia, fa le feste? Ma mi dice un pugno di giorno di lavoro sa farlo i libri. E meno male ci avete messo anche il cartello attenti al cane. Dice, sa, ma quello ce l'ho fatto mettere per il canino piccino, perché ho paura che me lo schiaccino. Una volta mi prese anche la mia socera. Di, capirai, senti, avevo mangiato 5 frati. Poi ci bevi sopra, 4 appuccini, 2 bicchieri di vin santo. Nel letto ci avevo messo il prete perché faceva un freddo cane la mattina per rinfrescarmi festina soda. E quella scema mia mamma maledetta, ora se ti pare giustizia questa. Ma la vuoi gira la rota, io la giro e la cenciaia. Quando sorto il mio arrettone e mi perdesse la lacciaia. Gira la rota, son piena di malanni, aspetto la mi figliola che mi venga a portare i panni. Infermiera, oh infermiera, mi fa sgolà, sora, ma nemmeno corrada la trovi. Infermiera, sora, sor Celestina, sor Agnese, Soraya, oi oi, ma qui a fuoco. Poi, meno, almeno venissi la mia figliola, c'è ancora la artella rossa. Sora, infermiera, qui ci vuole il plombaro. Mamma, mamma mia, muovi, che vociaccia, vergogna, ti sentono di fondo al corridoio. Ma cosa hai fatto? Un lo sempio so fatto. O perché non chiamavi qualcuno? Aspettavi proprio me? Infermiera, corra! C'è mia madre nelle sabbie mobili! Ma cosa stanno da sta a mangiare? Semolino in ciulloca, oi oi! Buono, ciulloca, è un po' bestinosa! Semolino manciurgio dell'oca, perché sudati e tamarindo, e stringe, ma non lo sento! Figurati, dice che devo mangiare roba leggera. Ecco, siccome me lo immaginavo, io ti ho portato un bel tegame di nocciole. Da, quella forcina? Domani vuol dire ti porterò
tu porpettine di sughero, sì, quelle ti rimettono a galla. A galla? Ma nemmeno col cervacente. Oh, sei buona, oh, sei buona. Guarda, ti ho portato due appellini, qui c'è il fornellino elettrico, è questione di 2 minuti e te li mangi. Ma la puntura te l'hanno data, com'era? Indovinosa? Indovinosa? Ma cosa vuoi che indovinino? Quella del numero 12 dopo la prima puntura era bella e morta. Oh, Maria Santa, figurati se c'è il numero 13. Stai per uno, mamma. Voglia, ma io la puntura la voglio sotto cutanea. Sotto casania, dice, Messina. Ah, lo sai? Mi fecero le lastre. E pare che il fegato sia aumentato. Altro che pare, è aumentato. Oh, chi te l'ha detto? Il macellato. E dicevo il mio dei fegati, che da tanto che è ingrossato, fa contatto col cuore e lo pigian sullo stomaco. Ho capito, e ti infiamma le tonsille. Te ruggi, ma io qua con questo fegato non vado più avanti. Alfreda, oh, cosa ci farete con questo fegato? Ma fallo l'ulive, tanto buono, è la sua morte. E sono io che muoio con lui. Mamma mia, mi fai morire me, mamma. Ma non dormi mai? Ah, quando mi danno il calidò, un pisolino ce lo faccio. Ma stanotte è stata proprio una nottataccia. Sì, eh? C'era uno di là che urlava e la sora diceva: poverino, la ringoiata. Ma chi lo sa cosa ne avevano fatto un goia? Ma chi era? Ma lo so mia, dice un certo Ottorino, perché dicevano Ottorino la ringoiata. Per forza, vedo? Vogliono dormire con la ramella in bocca e poi affogano. Ora vedo, la prima volta pazienza, ma ringoiarla una seconda volta è proprio da scemi. Ui, Apellini, me l'ero scordata. Mamma, dammi la scudella, vieni. Sono un po' troppo cotti, vero? Ma li butto mia via, diavolo, te li putti. Guardami che ciuffo, Alfreda. O come li ami te, capellini? Ma questa è una parrucca. Bene, così te la metti in capo, guarda, e ti asca tutti i capelli. Ah, lo sai, poi la notte mi danno delle polverine per star tranquilla. Ah, ho capito, i tranquillizzanti. Ma com'è? Ti fanno effetto? Ma che? Non mi fanno nulla, però bimba, sono tanto tranquilla. Non mi vanno a mettere qui nei cronioli, tra tutti questi vecchi, fanno altro che lamentarsi. Sì, hai ragione, perché te sei in maternità e infanzia. O dove ti dovevano mettere? In cucina? Oi, come mi sente la pancia. Vai, ci risiamo. Ma t'hanno furgato, mamma. Ah, Tom, te l'avevo detto. Mi hanno dato un bidone di forzato. Vai, mai di soda. Ah, ma quello fa tanto buono. Serve per cambiare il sangue. Sì, era meglio se serviva per cambiare i lenzuoli. Mamma, ma parla sottovoce. Mettici la sordina. Qui c'è malati, hanno bisogno di riposo e di silenzio, dai. Oi, non ne posso più. Via, non ti lamentare, Dio buono. Ti lamenti sempre, te ne stai sempre lì nel carduccio, tutto morbido. Oh, perché non ci vieni te al posto mio? Non sei nemmeno un ciuricci. Soltanto bimba, soltanto che devo mangiare tutto in bianco. Tutto in bianco? Te fanosa, mangi in camicia. O sei buona, domani ti porto del bianchetto delle scarpe accucchiaiate. Mi dici un po', ma la pressione te l'hanno provata? E cos'è la pressione? Come? Ti misurano la forza del sangue, no? Perché se hai la pressione alta, ti viene giramenti di testa. O te non ce l'hai giramenti? Se ce l'ho, non te la curia. Mi gira tutto, meno la testa. Mi dici, mamma, ma dell'analisi cos'è venuto fuori? Ah, quasi nulla. Senti, fegato ingrossato, calcoli alla milza, che ha detto il dottore fare un'arcolatrice. Che da tanti arcoli e ciò, non li sa calcolare più nemmeno lui. Ohimè, aspetta, poi mi ha trovato che al cuore c'è un soffio. Ai. Per soffio? Il soffio al cuore? Ma quelli sono soffioni dell'arderello. I dolori artistici che mi rendono asmatia. Mi manca l'ossigeno e hanno messo la bombola del pipì gas sotto il letto. Credi, bimba, che non ci va e non ci va. Non ci va? Ora vedo, quanto andava è anche troppo. Non so se mi spiego. Ma l'ernia al disco, te l'hanno trovata? No, sì, il disco l'hanno messo nel grammofano. Oh, sei buona, via. Ora mi dia alla Sora che ti faccia fare un bel bagno, eh? No, non lo posso fare, perché mi fa male l'umidità per via dei dolori. E ci dice, e allora non ti lavi mai, bellina? No, ma lo dici te, anche stamattina mi hanno lavato i piedi, ma a secco.
Oi, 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 che dolore, oh, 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 che dolore, oh, qui sotto, dove? Deve essere una puntura che mi viene a superazione, dove, dove? Sento un gonfio, vedi, fai vedere, oi, fai vedere, oh, lo vedi, mamma, ti sei messa a sedere sul cantuccio del pane o fagioli, ah, ma te l'hai rifatti. Ah, veramente erano lessi, oi, oi, mi sento ancora la spina del sole. Stanotte ho ruzzolato anche un letto, mi devo essere rotto il freno. Il freno, il freno, che se la vicinetta, oh, il fremule! Ma Dio buono, fatti da qualcosa. Ah sì, il dottore ha detto alla sora che mi mettessi questa pomata sull'organo. Ce l'hai messa sull'organo? Non ce l'ho mica l'organo, l'ho messa sulla radio io. Sì, così canta meglio. Meno male la voglia di ruzzare, mamma, meglio sì. Io credevo quasi quasi di trovarti in agonia. E invece no, mamma, oh mamma, se tu dovessi morire per davvero, mia ora, vero? Avrò mia furia io, ma si fa per discorrere, se tu dovessi morire, ma non ti toccherà, e quando sarai nell'ardirà incontrerai la buon'anima di babbo, mi devi dire che li voglio sempre tanto bene, e che lo ricordo sempre, oh mamma, glielo dirai, vero? Te lo scordi mia, mamma, vero? Ecco Dio, ma questa ambasciata, non gliela potresti far da te? Infermiera, sora! Oh, mai, devi mangiare in bianco per guarire. Mia cara mamma, l'ho scoperto un trucco. Quello di certo non ti farà morire. Se mangi una porzione di acciucco. C'è un bussolino di terra rotta che c'era pieno steppo o di barrini. Io ci scommetto dopo la rivolta si torna alla rotta a del gambini la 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 la. Ci sei anche te in del bustolo? O che mi hai preso per conserva di fumi d'oro? E sei morbidina, ma il bussolo è quel coso di latta e c'è il buon cina e che ci si mette un gavurrino tutte le settimane per andare a fare rivolta a Montinero. E se tu vuoi siamo una, senti, siamo io, mia madre voce d'angelo, la Beppa alla strillozza, e il drogo e il briao fisso, e poi si è invitata anche la sola Penelope, sì, la riaduta, che lei povera donna nel bussolo non c'è potuta sta, perché di come faceva? Con 15 franchi il mese di pensione, o se non li bastano per farci si lavamucci alloli, e se tu vuoi si stava a Cavarese, c'è certi bui di naso pare in siluste, poi c'è anche la tassa del cane. Ora vero? Di vello ne potrebbe fare anche a meno, perché quando un si pole le bestie si potrebbero mandare anche allo stabulario. Diavolo! Anch'io per venirci ho dovuto impegnarmi Goliello, sai? Come mi è dispiaciuto, sì perché era un riordo e mi fece il minocciolo, la prima volta mi fece le fave. Che sorpresa! Dentro la bomboniera mi ci si affanco vello! E poi un tidio alto, da tanto era grosso, tutte le fave rimasero di fora. E meno male c'avevo il migoliello. È stato Velle e ha salvato la situazione, perché con quei fogli che ci ho preso mi ci sono comprata subito due belle amiciole. Una me la sono messa subito sulla ciccia. Sì, e una su fagioli, Ucraina. Mamma mia, mamma, ci hai portato anche il bimbo? Con dove lo dovevo lasciare? Dalla nostra Asiliana. No, Loredo, che fa presto, senti, un ce l'aveva anche alla San Primis, l'ha smoccolato subito il bimbo. E poi ne ha rotto tre conche, siccome ne pareva po', ne ha messa anche una scarpina dentro la pentola dei fagioli. Ah, di mattinata non c'è male, ma a me di tutte queste ossa me ne importa nulla, ma quella di mettere il vestito nuovo, vi pazienza? Ora guardavi come sei conciato, cosa ha fatto? È tutto il ritratto di suo padre, si è rovesciato tutto il ponce sulla brusina nuova. Peccato, so, era di lana. Ha fatto un bel capo di lavoro, figurati, la lana è fatta a un latte. Se ci ha versato il caffè, e ora vuol dire se vuoi bel cappuccino ti recuperai la miscioma, non è vero? Figlia di Ani, e vi dite figlio, o lo vedete già, me ce ne va, muovetevi! Sì, aspetta, ora ti faccio la mossa o lo schizzo. Ma la smetti di farla scema, cerca tuo figliolo piuttosto. Ui, ma davvero, dove sei ficcata? Altanotte! Altanotte! Ed eccomi lì, mamma! Dove è Rito? Ero Rito, là, ero Rito! Se Rito fa scorci per tuo padre, ma se ti rimuovi di lì, sangue della miseria ti fa nero. Dove un asso!
Bello, bello svizzero, fatto bene sopra e sotto. Ora non ti muove più di vista, e mamma ti porta a Montinero e ti rompe cori e rosalini. Io voglio anche la trombetta, mamma. E ci vedo, di così ti pila per lo spazzino. Ma mamma, è vero che a Montinero c'è le apre, poi c'è anche le teore. Allora, a Montinero c'è anche Becchi. Ma cosa sono Becchi, mamma? E me lo domandi a me? Lo devi domandare a tuo padre, vieni, monta il tram, se no perdi anche vecchio. Vai, per conducente. Oi, oi, che profano di ardo, c'ho tutte le arze sudenti. Montinero, per l'arte hanno voluto fare la salita a piedi, ma non ci vengo in più, perché la sottoscritta non ce la pescano. Ma son c'era o è lei? Sì, sì, è lei. Ma sciocca, un crenlia? No, fa finirti di mumba. Ma che insomma? Sì, solo un corno, siamo un montone. Perché c'è anche il fumavita? Un crenlia, ti facciamo un bel gruppo per il ardo. Ma cosa c'è, il fotografo? Eccolo qua pronto, vogliamo fare un bel tre quarti? Ma giusto mi ci vorrebbe, se mi fa anche un taglier mi fa comodo. Voglio dire, magari un mezzo busto. Ma come me lo fa, con le giare tiene, ma lei non fa il fotografo? Sicuro, e se crede le posso fare un bel ingrandimento. Ora va a finire che l'ingrandimento ne fa dalle cioccolate nella testa io. Poi abbiamo anche la camera oscura per lo sviluppo. Ah, perché lei sviluppa? Senta, bell'uomo, faccia una cosa, mi sviluppa un po' il mio figliolo, mi si rifà da nulla del bimbo. A proposito, un crenia, ma il bimbo dove l'ha lasciato? È rimasto addietro, con quell'altre. Io sono venuto avanti perché ci sono venuto anche un po' per voto a Montinero. Ma cosa ti è successo? Ah, lo sai? Io un giorno venne il mio nocciolo l'automobile. Io quando arrivai per la strada trovai lui col cancello dell'automobile in mano. Mi fa, s'accomodi signora. Ora io non c'ero mai stato, e lì per lì ti tubavo. Ma chi? A me? Ma cosa capisci? Ero io e ti tubavo. Ho capito bene, bimba, ma a me non mi facevi proprio nulla, sai? O che mi ha preso per una picciola di piazza grande? Ma cosa intendi? Ero io e c'avevo il cuore e mi faceva tippe pesà. Allora lui deliatamente, bimba, mi dette uno spintone, mi schioccò dentro e via mervento. Ora, sul vialone d'Antignano, c'è tutti i alberini. Sì, bimba, tutta una scepre. Poi c'è tutte le palazzette. Sì, il casone. O mentre ti si va a quella popò di velocità non ti va via una rota? Oh, in me, m'ero bella vista alla Gorgona io. Certo, bimba, al tuo posto sarei morta di spavento. Ma cosa ti vuoi spaventare? Era la rosa di riambio. Io ne indovino una, Siamo lì a mangiare, ma in dubità. Non mi viene più voglia. Ma fa la burletta, per pagare il conto vi bisogna vincere la sigla. Oh, quella, tu vedi picchiano il bimbo? Chi è? Dico, ma al solito la beppa, Ora l'arrancio io. Mamma, a quanto l'oro? Disse la Giuseppina. Ma le manine, te le potresti mettere nel carduccio? Ma dice a me, Dio, attaccavite, io ti sgrazio, ma ti sgrazio, butta giù le mani, butta giù le mani, butta giù gli ognali. Wow, e no, ma prima mangiano, bevono e poi si picchiano. Ma mi fa vedere chi è te, fa vedere. Ma se che ci fai lì? Ma sono venuto a vedere se c'è di te. O Marini per venirci te l'ha dati? Si porta per cosa ci vuole, si porta becco. Ma come cammede? Via, fatila finita. Cercate il vostro figliolo piuttosto e tardi. Sì, vieni, a stanotte, a stanotte. Ah, eccolo, vieni, andiamo via, vai. Si va tutti a buttare giù la vigna o un paio di droghi per uno. Attacca, vai. E si la lava. La girita in corso. E già tre volte suona la sirena, siamo senza arbone e non c'è vino. Anche stasera siamo senza cena, ci fa le orse intorno al tavolino. Ho paura, ma anche oggi davvero si fa il giro del tavolino. Che pranzi si fa, ci siamo ridotte tutte pelle e ossa. Se mi accendo un cerino sulla schiena si vede il cine sulla pancia, ma fra burletta si va avanti a son di farle dadi. Se mi può fare le lacce sullo stomaco, mi ci trovano giù dei bussolotti. Ah, sei venuta? Hai fatto prestino. Sì, qua ci mancheresti te. Assai son viva per Miraolo.
Ma dove sei stata a pigliare carbone? E che se ne ricorda? Ho fatto più giri io della nota dei ricchi. Dopo aver fatto 3 ore di fila, io e la Peppa si è visto un camion carico di carbone. Allora via dietro, vi da Fiorentina mi vedevo lo scariassino invece da peso il gigante. Borgo Reale, Erbortone, tutto un su fossi. Io non ne potevo più, mi sono un po' inagguantato al camion per infrancarmi. Ma non dubitare, l'ho fatta la mia. Sul Ponte Nuovo il camion ha preso via, io dalla paura mi sono mollata, bimba, dismusata per la terra. Ora ve le l'andiate a me, come le altre. Se fatto un mucchio pareva una marrocciata di comeri. Poi siamo arrivati in Borgo a Puccini, bisognava aver visto le gente che non c'era. Una guardia mi fa, sposa, andiamo, si metta in fila anche lei con quelle altre, andiamo. E lui poi non mollato un golettone, ha fatto bene. Ora è all'ospedale, ce l'avrà per 60 giorni, ma con l'SC. Assai ci avevo dietro a me quell'altro che la sa fascia tanto pallocolosa. Lui l'ho lasciato fa, poi alla fine mi ha messo una mano nella tasca del grembiale. Io l'ho guardato e poi l'ho detto, ma cosa fa giovane? Questo non ce li mette, non ce li trova mia, sai? Lui poi l'ho smoccolato, ma questo erbo, nendo beh, sia furia, toccava a me, ero sull'uscio per entrare, è venuto l'allarme. O quella scema della Peppa mi ha preso per un braccio e mi ha portato via. Poi l'ho domandato, ma mi ricipa, ma perché mi ha portato via? Dice, ho la sentita che le urlava, sganciano, sganciano. Oh, maledetto la tua razza, ma ero io che urlavo, sganciano. Quel flanellone dietro a me mi ha sganciato tutta la gonnella. Meno male si spolla. Ah, a Tarotto è tornato dal Navazzo, sai? Ha trovato sostanze. Pare per oggi c'è la usina, è in comune. Eh? In comune? E una parola. E sicché io quando devo far da mangiare dal Navazzo devo andare a Cascina? Ma come sei ignorante. In comune, vuol dire come il parmente, in comune. Qua, ciao, se la novella è presa la ruggine. Lo senti, insomma, no? Sì, vai a qui. Ma cosa fece? Come si teme? Per alle 10, rimetti l'orologio. Ma che orologio? C'è l'apparecchio, mamma, fisce apparecchi. Sì, ho un apparecchio, via. E chi ha fame? E andiamo nel riovero? Oh, ho bimba, ti metto nella testa di portarmi in via di secoli di notte. Ma che via di secoli? Ma vedi, mamma, l'informazione è ben armare. Ma che informazione? Lo vedi, è uno solo. Lo vedi, è uno sputifaglie. Nata da un cane, ma ti ha fatto un occhio. Il giorno mi stanno ridotta. No, sono due stellati di arcina, ma pennellata di bianco la rimetti su. O la nostra Venezia, che palazzi. E meno male ci fu quello a inventare le striscioline di Altan su vetri. Bella mia cambia del logo pio, mi ci posso più vedere in questa villa io. Ma fa la burletta. Prima di tutto ti deve rendere schiava di tutta questa letietta. Le signore alle vestaglie a fiori, poi cantante portiere da finestra. L'omini tutti o pigiami pigiami, e poi ti c'è certi tarponi, porca miseria, da tante son grossi, mi è toccato rinchiudere il gatto nella trappola, se no mi mangiavano anche bello. Noi si sta bene nel nostro ghetto, ma che ville e che campagne. Per l'amor del cielo, mamma, me ne parla, eh? Mi viene sempre in mente quando si era sfollati le fiate contadini. Di, mancava un cavolo, la volpe la nostra. Grattavano un coniglio, l'avevano fappato livornesi. Le sborne si pigliavano tutte noi. E ci vedo, loro non c'è periodo, il vino ce l'avevano, ma lo tenevano delle botte per vendila al mercato nero, zio li strozzi. O quella ghigna di pizzuga della padrona di Asa, com'era maligna. Lei sì, e t'aveva anche il coraggio di andarsi a battere il petto in chiesa, e poi quando arrivò alla Peppa da Livorno non ce la voleva, che coscienza. Mi disse, in casa mia non ci vuoi, ci siete vuoi o nuoi, ci vorresti anche l'orazzi o non vuoi, che non ci vuoi, e so già piena. Disse, è piena si purgani, dissi. E se tu vuoi ci teneva gratis, 300 franchi il mese, belle omodità poi, dicono tutti un forti moderni. Un bisogno di notte o scoppia o prende una copponite, perché dovevi andare sul coppon del capanno. A Livorno non quei di lì, lo sanno dove torni, nella villa di Caessi all'Attiaste, e come erano maldicenti, maledetti, e quella volta sull'aia che ci portavano per bocca, siccome c'era del bimbo e piangeva, sua madre mi disse, c'è un sebono, ti fu mangiato da uno sfollato. Sì, mi venne le ardane, me l'ha visto la pelle dell'occhio di portarne a piedi, era il suo medico. Con me però, vero, ci venivano di Artina, mi dovevano aver annusato, io son come quel cartello sul palo, chi tocca fini muove, diavolo per piacere, vero? E cos'è? Un mail, è lo polici, mamma mia vanno dalla Peppa, ora mi fanno la persecuzione, so, un mio speciale anche ieri, mi volevano portare via al cantegale, come ciombina? Ah no, era che volte faceva comò, comò, e allora mi dissi, no, quello lei lo lascia stare per piacere, perché è del mio nipote. Lui mi guardò e mi fece, oche, sì, e paperi, ma mi dicessi noi siamo delle belle galline livornesi? Dai,
Ah, come ci si sta bene qui, tutto parla d'amore. Quando sento queste bestie parlando tra loro, mi viene sempre in mente il mio fidanzato. E l'aria di maggio ti fa peccare. Ui, ma dove è andato il bimbo? Era Viola? Filiberto! Ti ama Berto, eh? Ma io lo chiamo Filiberto perché disse, agguantavo fili. Un istarritto, fare una lisca, c'ha certe gambe, sembrano la forcella davanti della bicicletta. Oh, Filiberto! Vai, lo vedi, se lo dicevo, cascavi nella vasca? Hai fatto un viaggio di servizi. Io me l'ho scordata di lavarti il collo. Oh, ma mi tocca stare sempre a bocca aperta? Figurati, lì c'è anche piano di mosche. Uè, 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 di chi è quel bambino? Guarda, mi pareva impossibile. Alla grazia di Bob e Taylor, no, no, uno è mio. E allora, di chi è? Ma, vedrai, sarà di sua madre, eh? Grazie tante. E sua madre, chi è? No, dopo sapere nulla. Sarà la sua genitrice. Guarda che io sono la gente. Ma che gente? O se sei solo? Beh, io sono il vigile di servizio tutto il giorno. Ah, senti, io invece sto a mezzo servizio. Ma si può sapere cosa vuoi? Che voglio? Voglio farti la contravvenzione, perché il maschietto è salito in una pallaiole. Sai, lui fa parte dei anottieri. Quando vede un'aiole, ci monta sopra e si dà a largo. Beh, fai pure la spiritosa, guarda che io sono il funzionario che sta funzionando nel funzionamento delle sue funzioni. Accidenti, è proprio di funzione lunga. Non fare soliloqui da te sola, per conto tuo. Avanti, dammi il nome. Un sistema. Ma io dei nomi ce ne ho solo. E se lo do a te domani, come mi chiamo? Avanti, come ti chiami? Ma io mi amo davvero. E sono l'altri che mi amano. Beh, come ti chiamano? Assunta. Oh, veramente? Ecco, veramente, io mi chiamo Sebastiana, ma siccome il mio padrone, quando mi prese al suo servizio, mi disse, guarderete il bambino, vi do 100 lire al giorno e da domani siete assunta. Ora, vero? A me mi risuona male, ma di fronte a 100 franchi il giorno, di, mi posso chiamare anche Archimeda. Dunque, abbiamo detto, Assunta figlia di... Mimà. E chi è Mimà? E chi la conosce? Ma come, non la conosci? No, è tua madre, no. Io conosco la mia, ma forse la tua non l'avrà mai conosciuta mio padre, eh? Ma siamo oltre, dunque, tua madre sarebbe... La moglie di mio padre. E tuo padre sarebbe... Il marito di mia madre. Ma tu vedresti è bel tipo, sai? Sì, fa il garzone del macellaio. Senti, una volta lo mandò una macelli con una vacca e siccome quello la doveva ammazzare, ci aveva un occhio storto... Mio padre lo guardò e poi gli disse, «Dei maestro, ma cosa fai? E finché dove guardi? Allora aspetta, mi metto dove è la vacca?» «Beh, tu cerchi di imbrogliarmi con le chiacchiere, ma non mi avrai dato mica il nome falso!» «Io? Ma te ne vai, sul cimitero batti in terra, svolta!» «Ma andiamo, non scherzare, e ricordati che io sono della volanda americana!» «Accidenti, e dall'America sei venuta a volare qui? Qua, piove proprio mercato su maccheroni!» Domani mi è scappato il canarino, guarda se me lo ritrovi. Non scherzare, e ricordati che tu stai davanti alla forza. Non so, devi essere carnera, che pesci. Dunque, riepiloghiamo, tu dove sei nata? In un letto, eh. Santa pazienza, voglio dire, dove sei venuta alla luce? No, no, la luce non c'era, ci avevano tagliato fili perché noi si pagava male. Io nascegli a lume di Andela. Ma si può sapere di che paese sei? Della rotta. E chi l'ha rotta? E chi l'ha rotta la pagherà. Guarda che ti prego. Guarda. Giusto mi ci prudevi sulla spalla. Non fare dello spirito. Ho che mai preso? Per la distilleria benvenuti, quella dello stop, eh? Vada, non insinuare. Sappi che io sono un uomo corretto. Ora ti guardo bene. E difatti ammettiti un cucchiaino in bocca. Una scorza di limone su un orecchio, sembri proprio un ponce a vela. Beh, andiamo avanti. Sì, basta tu mi venga addosso, eh. Dove abiti? Con la mia sorella. E tua sorella dove abita? Con me, eh. E tutte e due dove abitate? Insieme. San Gennaro e Benedetto, tu mi stai prendendo per il bavero. Io ti starei fresca, l'hai tutto unto. Guarda che poi va a finire che gli ti porti in camera. Ma a me in camera? Ma te ci volevi mettere qualcuno di casa tua? Non fraintendere, in camera di sicurezza. Bene, almeno io sarò al sicuro dalle arrosse e da filobutti. Ma con questo non ci si fa. Quanto sei spiritosa. Dunque, dove abiti, si può sapere? In via del Leone, così ha paura, non ci viene. E dove sarebbe questa via del Leone? Ecco, sarebbe, senti,
tra via del Fagiano, via della Lepre, sì, vicino alla rondinella, lì accanto a via dell'Olio, sta su via Fagioli di Atta. Hai capito, abitante al parterre. No, lì ci starei te, con Cici Palla e le scimmie. Guarda che la pazienza ha un limite, fuori le carte. Sì, come le vuoi, da scopa o da ramino? Non scherzare, tu hai capito, fuori le tessere. Ma io c'ho quelle annonarie sole. Voglio dire la tessera di riconoscimento. Ah, l'alta d'indegnità. Sì, quella simpaticona, bella, amore mio. Ehi, Nino, butta giù le mani, sa, perché se ti vede il mio Renato, ti contusiona gli occhini. Renate. Renate. C'è Paolo a ride, sa, Renato, sì, più pulito di io, sì. O come lo volevi, lustrato col sidolle? Che peccato, perché tu mi piacevi tanto. Ed io vanto ampi, e invece te, E gira, bimba, e gira, ti conviene riprender volo. Ritorna laggiù a Hollywood, io ti rivedo un sul lenzuolo, la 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 la. Io sono la lavandaia di Montinero, che la valle, signore, la biancheria. Di vincere alla sisa sempre spero, così poi loro lavano la mia. Oi, oi, ne posso più. Son fradici a mezza, che bel mestierine la lavandaia, soltanto a dovetti ontentare certe clienti stucche. E quante pretese hanno, mi raccomando, lavandaia, niente varecchina, Prenda uomo nel caso, ma la mia mamma gli rispose bene alla signora. Son vedova di quattro mariti, ma me ne faccia prendere un altro dell'omini. Eppure, Dio vero, quando la biancheria è passata dalle mie mani, la faccio venire bianca, sì, ma dalla paura, tanto ni forzo l'etio. Lì da tante te la sbatacchio della stiracchio, difficilmente ci sorte sana da queste mani lì. Ci faccio certi setti, poi a 24. C'ho certe noccole io che al confronto Cavicchi potrebbe fare la levatrice. Amelia, ma ti sei messa alla manco per i cenciai? Cosa ci combina? O di chi è quella rettata di panni sudici lì fuori? Ah, quelli? Sono una cliente nuova. Sì, è la moglie di un veterinario. Ah, del vetraio? Ma che vetraio? Quello che cura le bestie. E già che c'ero, non ho parlato ancora di te. Ah, mi ha detto della mia impressione? Diavolo, ma lui mi ha fatto un discorsone che non ci ho capito nulla, vero? Ma poi mi ha fatto capire che la pressione alta si manifesta con dei giramenti di testa, sai? Ho capito. Allora io la devo avere bassa. Come bassa? Ho te una giramenti? Sì, ma mia di testa. Mamma, ma guarda le gran macchie di vino su questa tovaglia. Poi vede... Maria Santa, fare un manifesto di una società di briai. Aspetta, lo stesso mi ha detto? Lavandaia, sai, ieri sera avevamo degli invitati, eravamo tutti un po' allegri, sì, qualche goccetta di vino. Cos'erano un po' allegri? Ma loro si sono tirati le damigiane del vino addosso. E sa, ha detto che le vuole bianche di boato. Ho capito, vieni, dammi le forbici. Ma per cosa fanno? T'ho detto dammi le forbici, uno ha detto le vuole di boato. Mamma, per l'amor di Dio, se sempre voglio scherzare. Ma guarda queste mutande. E come le ami mutande? Ma questi sono un paio di pantaloni alla giuava. Sì, sai, sono della Zittellona. Ma ha detto, lavandaia, c'ho questo slip e mi ci dà una lavatina. Lo slip? Ma lei fa le orze nei sacchi, l'ho detto. Va via la circolazione del sangue. Buona banco lei. Mia per portarla per bocca, vero? Ma se dovessino parlare queste mutande di... La tela del cinematrofano diventerebbe un comizio di sordomuti. E sale, vuole subito, guarda, in giornata, c'ha queste sole. E vuol prendere il marito, e bel corredo c'ha. Oh mamma, guarda, questi 10 lenzuoli sono della Pizziagnola. Ha detto che vanno tutti in campagna. Mi si è raccomandata tanto e li si tenghino bene. Ho capito, lei va in campagna, noi si va al monte e con su Barrini ci si va al mare. Amelia, ma oggi l'ha fatto il giro dei clienti? Un dubitavo, me ne scordo nemmeno più. Tra poco mi arrestano. Lì alla tia, se sai, una guardia. Tanto Dio, e l'ho fatto l'auguri. Un ciredo, hai tirato una guardia municipale. Ma te ce le ti hanno, ma sta a sentì. Quando sono arrivato all'incrocio di via Riasoli, sai dove c'è lo zio Maforo? Attraversavo, tranquillo, la mia retta, vota, perché non avevo anche fatto la prima, e che l'aveva visto il rosso? Quando ero in mezzo alla strada mi sento fa, sposa, sposa, signora sposa!
Dio, ma dici a me, cosa c'è? Uno sente la guardia fischia? Io sì, anche la mia retta fischia, la unga, e via. Quando sono dall'altra parte della zona della morte, perché oggi, vero, attraversare la strada ci vuole il testamento, viene la guardia e mi fa, guardi che lei in contravvenzione, sa? Io, e perché? Perché lei doveva attraversare al verde. Allora, guardi, io mi sento autorizzata a attraversare fisso, perché sono sempre al verde. Dice, ma non lo sa? Non lo sa che lei si doveva fermare prima i chiodi? Mi può vedere me? Bello di mamma, a me mi fa d'avetti rivisto. Ma se m'ero fermata prima i chiodi, ero morta di fame a quest'ora. Oi, oi. E poi com'è andata a finire? Ah, siccome m'ero fermata a mezzo alla strada o là a retta, è successo un po' di confusione, sai? Filobussi fermi, tassi che suonavano, vespe sul marciapiedi, gente che protestava. Allora la guardia l'ha presa a me. Ma cosa ci combinavo io? Dì, m'ha detto, lo vede cosa mi ha combinato? Lei mi ha ostruito tutto il transito, se ne vada! Cosa avevi fatto, avevi costruito? O che fa, la muratura? Già, gli ho detto anch'io, se sapevo costruire, ti facevo la palazzetta all'Antignano. Dì, si sta nelle baracche. Dice, insomma, la carretta ferma qui non ci può stare, ha capito? E se un po' le sta ferma me la dondola dell'uomo! Or bimbo dov'era ito? Ah, ma sta a sentire. Mentre che io le fiavo, il bimbo si era messo al posto della guardia e voleva fa come lui quando spartisce il graffio. Allora sì che l'ha combinato il cancà, non si passava più. Per la strada pareva adesso alla Fiat dalle macchine c'era, tutte le gente alle finestre, pareva che fosse successo qualche cosa. Ma guardatevi la guardia la gran confusione che aveva combinato. Intanto il bimbo se ne stava là, tutto impettito, le braccia alzate, pareva in generale. Bello della sua nonna! E poi, sì, poi la guardia ha messo le ossa a posto e dopo è andato dal bimbo, l'ha guardato e l'ha detto, hai finito di fare l'imbecille? E lui ha risposto, io ho finito, sì, venga lei, venga. Bello, somiglia tutto la sua nonna. Un dubità, è tutto il tuo ritratto. Ma lo sa se mi fece ieri? Non voleva lavare il gatto. Io gli dissi, bada, non si possono lavare i gatti, e muoiono. E lui, ma io lo lavo, ma fate... Ritornò col gatto stecchito. Io lo vedi se mi davi retta? Dice, ma non mi ha morto quando lo lavavo, è morto quando lo strizzavo. Di vincere alla fine sempre spero, così poi loro lavano la mia. Io c'ho il banchino pieno di dorciumi, chicchi di menta, seme e caramelle, come i croccanti denti ti consumi e ti sciagatti tutte e le mascelle, la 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 la. Duri, di menta duri, è inutile via, a me mi ha rovinato la guerra, prima anch'io vivevo le bestie. No, vero, mia ci andassi anche a dormire insieme, ma insomma erano loro che mi davano da vive. Poi venne la guerra e si vede poverine anche loro sono state riamate, sa ti devo dire? Non ce n'è più una, sì ma però vero, ce n'è tante per la strada delle bestie, di bimbo c'è pieno. Ieri il mio bimbo dice aveva visto un cucciolo che rincorreva una vespa, sì? Poi un topolino alle prese con un moschito, una zanzara, ho bello visto, bisognerà andare fuori la pompetta del DDT e ci credo. Duri! Ma quanto siete duri! Ma ne ho un prassino nemmeno uno? Oi, oi, che popò di sudata davanti a questa pentola di zucchero e bolle. Mi par d'essere all'equatore. Là c'hanno davvero le bestie, vedi? Le chiamano fiere. Fiere? Cosa c'è un divertimento di nulla? E son come la fiera di Sant'Antonino, quella di Respina. Almeno lì c'è le giostre e qualche cosa ci vendi. O quando viene il circo con Bagonghi, come il retiolo? Certo, vero, così piccino, se lo iappa in bocca al leone, mi fa di figlia una fastiglia del dovere. E che importanza si dà, tutto un pettito. Un giorno mi fece, signora, vorrei una granita. Mio bimbo, le viene di morta di quella roba lì, potrebbe essere sortito il sangue dal naso. Poi Dio, o quanto tempo è che sei nel circolo? Dice lui, centlai che è lo piccino. Ah, ha fatto progressi, di come si è sviluppato, Dio ti salvi. Allora quando scienziati o sei, in cartone animato, Duri, duri, che croccanti ragazzi. Cosa sono duri per burletta, il carcestruzzo diventa burro margarinato. Sì, uno ieri si venne a reclamare perché gli si era rotto un dente.
Dice, ma lei, donna, è d'accordo con i dentisti, mi si è rotto un canino. Io bimbo, per un canino? Un emian San Bernardo. No, vedete, forse dipenderà che io, un derroccante, ci stia, corguccio e tutto. Ma poi per 10 lire se ci voleva trovare un anello brillante? A chi tocca un bronzo, lo diavolo, per piacere! Tutti dicono che a Livorno ci si mangia la sci. Sì, un dio, qualcuno non ci si mette, ma però ci se ne mette tante anche quando non ci vogliono. Io, per esempio, vendo una specie di merce che ce n'è un mucchio di sci. Chicchi di menta, croccanti, cacauetti, duri, duri! Ecco, nella parola duri, voi direte che non ce n'è. Sì, eppure c'è. Quando il mio figliolo si impiegò, siccome avrebbe ammazzato quello e inventò la voglia di lavorare, io gliene dissi, bimbo, un ciduri! Ha visto se c'è? E tanto fa la burletta. Era in cantieri, mi toccò mandarlo via per troppo rendimento. Tutti i giorni era sempre l'ultimo, ma dopo l'ultimo. Un bel giorno la guardia mi disse, ma mi dici di, ma sei sempre l'ultima a entrate. Dice lui, te, ma sono anche il primo a sortì. Dunque, dicevo, questa benedetta sì, certo, vero, ammetticela, qualche volta c'è da far succedere anche qualche disgrazia, Una volta ero per la strada, chiamai la mia figliola a 5 piani, Dio. Mi butti un po' la miscia? Quella pillagatta me la buttò addosso. E invece volevo dire la miscia. Ah, ma l'altro giorno però mi sfogai dal macellaro, diavolo. Mi avrò mollato una 60ina di sci. Dio, ma cecco? Che cicciaccia c'ha oggi? È tutta cinciannoli. No, no, faccio il cacciucco per mi cecco. Voglio dire, vero? Duri! Duri! È inutile, via. Il lavoro canasciale è in ribasso. Io andavo bene, ma con la Meriani, che pacchia, e con le signorine, affari d'oro, andavano tutti matti per la roba dura. O io ne facevo, diavolo, ho tutte le olone di Piazza Grande, le ho comprate, l'ho comprate io. Poi tritavo tutto, le mescolavo lo zucchero filato, beh, voi ucciderete, le furie, specialmente i mori, li bevevano. Certo, vero, qualcheduno è ritornato al suo paese con qualche monumento nell'intestino sceo, O gli zuccheri di Golizia. A ogni anello ci stioccava in cima un pennino del Perì. Me li compravano a ruba per penne stilografie. E poi facevano, tu venì, tu venì. Ma cosa può venire? Sulla zuppina del calamaio una bella scritta a tua madre o quella lì. Bimba mia, anch'io bisogna mi ingegni, ti capirai? C'ho 16 figlioli, il più grande a 8 anni. E siccome sono rimasta sinistrata, li tengo tutti i 3 in fondo del letto. Ci vedete la mattina quando vado a fare la sveglia. Dalle braccia alle gambe pare una orba di polpi. Questa sera qui in famiglia balleremo la quadriglia, la comanderà la figlia che il francese sa parlare. Ora vero, un pretendere mia di invitare la gente alla festa per farmi ballare tutta la notte le quadriglie, Erano altri tempi di quando le ballavi te col briao del tuo marito. Mancano i tempi, usava la gioventù, eppure si ballava il periordino e le porche annottate. Certo, vero, se le ballavi annottate. Un direi mia che i balli moderni siano belli, Bellini, e focche strocche, la onca. Ora usavesti, o la beghina. Scusa, non l'hai vista la beghina? No, deve essere andata al deriovero. Ma no, il ballo della beghina. Mia la vecchia stava su un soffitta. Oggi bisogna essere di gamba sverta, bimba mia. A tempi tua non alzavi il piede più di 4 dita. E ci credo, oggi invece dal canto l'alzano si danno le arcagnate nel collo. Sentiti, ma è quello il divertimento. O allora il boogie boogie, scusa. Un ti garba il boogie boogie? Ma qual è? Quelle si stroncano bravi. Sì, quelle si inginocchiano. Ah, ma lì bisogna essere bravi davvero, sai? Mamma mia, c'era due l'altra sera alle gare. Alle gare? Ma dov'era, nel granaiolo? No, alle gare di ballo del rione, che risate, oioi. L'orchestra attaccò un boogie boogie. E lei cominciò a ballare, ma siccome lui era sordo spaccato, credeva fosse una samba. Cosa successe? Lui nell'alzò la gamba, fece la sgambetta a lei, e lei mi diede un tirone e gli strappò tutta la giacchetta. Che po' di risate! O quel ballo nuovo che c'è ora, non l'hai ancora imparato? C'è ancora sul manifesti. Ma qual è? È il ballo all'anaci. Ah, ma per me hanno sbagliato. Volevano dire un corretto al sassolino. Ma no, ma quello è un loale dove si balla. Ma scusa, allora il ballo al corallo me diresti, un ballo al serse? E il ballo al trotta?
come lo chiameresti? Sì, alle ozze dei bersaglieri. Sì, vanno tutti di gamba lesta. E la visione, bimba mia, che ora sono più leste le mani delle gambe. Insomma, non ci rimarrà con discorsi, vieni. Stasera si balla le vasiglie. Oddio, ma il parco per l'orchestra c'è. Sì, e tanto si è invitato alla Filarmonia di Filadelfia. È un organino. Ah, allora si mette a sedere sull'acquaio. Ma dimmi un po', ma a queste gente cosa li si dà a danzuppà? Ah, l'ho bello avvisati, eh. In caso di pioggia si balla all'aperto. Vedrai un zuppone fanno. No, bisognerebbe prepararmi magari, che so io, una zuppa anghilese. Ah, giusto, qua. E c'è quella anterata di pane secco. Ci vedo. O che lo vorresti, darci in ciaio? Giù. Allora chi le comanda queste vadriglie? Comandare te, per comandarsi una tapposta. E poi non si bene il francese, se stare cantando in Grecia. Via, giù. Allora facciamo le oppie. Il Sor Girolamo con l'Agnese, Ludovio con Cesira, Augusto con la sora Lucrezia, Burraccina con Zaira la stoppa. Ma dove ci la vedo? È di là, non andava via, ardata alla gamba. Oh, lei è piano? Siccome è sordo spaccato, si attenta ai movimenti della bocca. Cerca piuttosto di fare le oppie a modo. Fanne una buona e una attiva. Ma fa la burletta, mi fa essere cronici, vi. Via, attacca, giù, siete pronti? Via! I cavalieri facciano l'onchino alle dame. Bonsoir. Buenos Aires. Sì, e Nuova York. Anna van le premiere. E sette belli. Putisha. Ma dove va in camera, oh? Allora vietate. Romina. A proposito, o tu madre un c'è? Mamma, ma tieni un po', mi fa un fonde. E perdo la bustola. Ma come si beve mai, vi? Avanti. Hai visto? Con discorsi, ma sciupelle care. Che poi vorrebbe di, ma rotto il carè. Anadam, no, alle poste. Sì, e alle telegrafe. Allora per parlare al francese le lì non ce n'è. Change le dame, ronde in circolo. Mamma, di la me. Allora per gatto sull'ammazzo, io non l'ammazzo nessuno. Ok, Tatisa, è sempre lei, eh. Abatrepla. Cosa vorrebbe di? Fatemi di fare. E tanto e fannomeli fare. Rambalante. No, ma questa è roba da gatta tende il muso. Ma cosa vuoi ballare? Ma con loro lì non fai nemmeno accenso molle. Danno una fame in saguanta a sedè. Via, tutti attenti a me. Gran scene. Ma si deve durare dell'altro a far giro tondo. Mi gira il capo. No. Alto, stoppe, ferme. Avanti, gran galò. Tutti alle buffet. Gran scagliozze. Baccalà sotto il pestè. E ponci non ce n'è. Dovete andare in galera. E ci ha rimesso. O che voleva, anche se nacci? Alla grazia del Sor Cornelio. Ora tutti gli invitati se ne sono belli andati, con i piedi sagattati se li vanno a media. Ti giro nelle secche tutto il giorno, con la retta piena a dirottami. I cencine li trovo tutti a Livorno, e in tombolo ci vado a fattigarmi. Mamma, preparami tutto perché devo farti subito. E farti? E no, va, alla grazia del Sor Pampurio. Ma te dovevi nascere un piccione viaggiatore? No, ti sfili. O bimbo, ma non vuoi perdere palata, eh? In dove vai? La partita? E no, va, poi guarda se fammi l'altra domenica, che mi ritornassi a casa tutto sciagattato. E poi nelle feste ci sono io, che mi tocca farti le riparazioni, massaggi, chiarate, impacchi di ozono idrofobo, e come lo chiamano, tifo? Ma quella è encefalite liturgia! Ma che tifo e colera, e vado via con la delega del direttore! Ah, ti ci ha mandato anche lei, eh? E si fida, o le spese a lei ne fa, e non ti fanno profitto no, Vasini, tra partite, via Gino Leonpagni, non c'è ma uno! Gina, ma la delega non è mia la donna! La delega sarebbe? Ah, sì, ho capito. Sarebbe come se te un fossi me e un fossi te. E che io ci avessi da andare in un posto a prendere della roba e ci mandassi te. E come se te tu dovessi andare in quel paese e tu mi ci volessi mandare a me e che io naturalmente ti ci avessi già mandato. E ne fa punire discorsi. Quando va per il mondo per ragazzo non si perde, è tutto il mio ritratto. E il tuo ritratto? Ah, ma allora è sfogato. No, assomiglia a te. E assomiglia tutto a me. Ma a te... E sarebbe bellino, perché te ti sei scordato di quella volta e stando a un viaggio di nozze a Pisa. Già ci volevi andare solo. Facevo per il spiarmà. Per il spiarmà? Ah, oh, E mi fai sorride.
mi portassi a vedere il campanile storto e il battistero, la piazza dei Miraoli, e fu un Miraolo ma se si tornò a Livorno. O perché? Era briavo ma al solito? Sì, come un tegolo, e poi ne riusciva a trovare più lusso dell'albergo. Era già una decina di volte e cascava per la terra. Alla fine mi disse: Gina, visto non si appoggiamo al muro, a letto ci si va. Appoggiamosi via al campanile, tanto l'uscio dell'albergo è qui dietro. Ciao, e si fece in passo. Si girò più noi dei orridori della Milano-Sanremo. E la mattina c'era sempre lì che si girava intorno al campanile. Alla grazia di Boschino! Erano altri tempi. E invece ora, qua, con questo bel mestierino, ma fa la burletta, tanto fai dollari. Anche oggi la giunvia Marrati mi sono sentita chiamata una signora. Cinciaia? Signore Cinciaiuola, venga sopra questo della roba? Ho detto, vai, questa è una materassa di lana, ne è morto parche d'uno. E invece, sai, quando sono stata in cima a 5 piani, mi ha messo sulla stagliera un pizziotto di cenci, saranno stati 2 etti. E poi mi ha fatto, che cosa mi dà? Io ne darei, sì, ma 2 anni di galera. O vediamo se li dà noi anche questa. Quando ve lo devo mettere il sacco dei cenci? Più che sulla onzolle. Se volete le vostre comodità, tornate a palazzetta. Ma cosa li puzza? Bocca mia, taci. E poi in casa mia faccio me mi pare. Il decreto ce l'hanno fatto a noi. Che bella invenzione. Io non l'ho mica con nessuno, sa? L'ho con chi l'ha istituito, il commissariato dell'alloggio, e l'ha fatto il decreto. Bella istituzione. Poi per sistemare i sinistrati, hanno sinistrato chi non ci aveva a che fare. E poi che gentaglia. Un vetturino e una cenciaia. Ma ci riuscirò a farvi mettere fuori di casa? Diavolo, e tanto è l'underbuzzo. Si starà a vedere se ci riesce. Se ci riesco? Ti ricordi che io ho delle aderenze? Ah, senti, poverina, e tante se l'è fatta? Che cosa? L'operazione. Una detta l'aderenze? Voglio dire che ho molta influenza. Ma deve essere la stagione, sa? Ho anche il mio marito un'infreddatura. Ma non prenda balli. Dico che è una persona che conosce anche la zoppa di Montenero. Allora si spieghi. E questa persona, secondo lei, vi dovrebbe mettere fuori di casa me, eh? Ma nemmeno con gassi lacrimogeni. Piuttosto stia attenta lei, sa, perché qualche giorno ce la stiocco io fuori dalla finestra. No, il cacciucco non l'ho trovato, ma ti ho portato certi paragoni. Li metto là in cucina, stai attenta al gatto. Mamma, devo andare a quello sposalizio, preparami la livrea. Cosa vuoi, ancora cilindro? Sì, ne prepari anche il lume a petrolio? Ma uno ha il coraggio di farla spiritosa con quel bel mestierino e fa. O cosa volete facessi, l'istitutrice? E poi bimba anche te badallunto. O prima lo sapevi, no, che facevo il vetturino? Lo sapevo sì, ma quando siamo giovani il cuore ti domanda e te mi inciurmasti e mi stioccasti nel coppo. Per ora abbiamo un bel ragazzo, A proposito, qua, ha detto va a Roma. A Roma? La figlia Ariosa. A Roma, sì. O quante Rome c'è nel mondo? Roma, capus mundis. E quello è l'effetto del durcis in fundis. Ah, lo vedi? Il gatto alle acre mi ha mangiato tutti i pesci. Brutta bestiaccia, ma lo piglierò. Ah, la mia credenza. Ah, ma quella me la ripaga, Ti aspetti, ora mi faccio aprire uno sportello. Questa è prepotenza in casa mia. Anco pesce era mia. E ora son sua perché l'ha incorpo il suo gatto. Ma se lo iappo, salvati Pallino. Pallino, e se lo prendo lo faccio arrosto. Aglio e il ramerino. Chi canta per amore e chi per rabbia, chi canta per scacciamà all'inconia. A chi manca l'uccello e a chi la gabbia, se ce l'aveva un lomà, andava via la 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 la. Ma cosa ci vuole la gru per aver fonte al mandarino? Ma allora ve lo porti questo fonte, te, fregoli! Sono stasciati scatti di Lovagnini! Ma, e no, ma se bello è morto di sete! E di quanti piattini, ma cos'è, in grazia cielo? Se tanto ti rifà gobbi, Ponci Perletti! Che buo d'acquaio! Ma dici a me, te! Se sarà 3 mesi non ti vedo un ponce. E ci credo che un li vedi, per forza, li bevi tutti a occhi chiusi. Ma voglia ad attaccare. Sì, ma che mi ha preso per un vetturino. Allora attacco io, attacca da me, se vado io ora. Per la bocca di denti, alabastrini, beato il dentifricio che si risciacqua.
ma io me li rinziarmo e mi vadrini col cloro che il municipio mette nell'acqua. Tanto se può avara. Se vuoi venire sulla mi bucatti, ti porto per l'Italia a banchettare. No, no, ci vengo. L'America ci manda troppi gatti, per le prete li possa un po' mangiare. Ci vediamo. Se ti si nota. Ti sei buttata proprio allo sbaraglio, con Nanni hai perso allare e putazione. Ti vedo perché tieni antipatia. Non crede che abbia fatto un grosso sbaglio e lavoro anch'io per la ricostruzione. Bella roba, ora ti arrangio io, senti. Quando dicesti me ne va lontano, ti dissi vada bimba a cosa fai. Ma cosa pensi? Con me una fattava l'americano, ma un bel marò livornese io mi sposai. Ma vai, volta faccia! Ma volta faccia a me! No, volta faccia al disco! Ah, mi vedevo! Bimbo, se la figli o me la figli male, lo sai? Ora te arrangio io, attacca chi ti arraio simpatione! Portati la cravatta alla scappino, le scarpe ti amoscio con la fara. Ora mi vai dar giro e un c'hai un ventino, hai fatto tardi e figlio uno dell'ara. Come ci sei rimasto? Male, ti credi d'essi bella e bella sei, tutte queste bellezze e dove l'hai? Se potessi spogliare lo farei, chissà che magazzino o da cenciai. Oi oi sora! Ma ti sei visto bene nello specchio, o ti ci guardi perché impressioni? Con un bel frate in bocca mi sembri un secchio, ti metto per battente nei portoni. Voglia di me, ora che l'è scaduta la cambiale, la meria li sono andati via. Finite via vai nelle tue scale, pareva e fosse la valleria, la. Non nemmeno più internazionale, erano altri tempi. Allora facciamola finita. Io davvero, anche per chi ci sente, vergogna. Scusate, Facciamola finita alle diare, tanto si sa per vinta, lo facciamo.